E veniamo adesso alla terna dei vincitori. Terzo classificato è Antonio Madamma. Ho perso eccolo. Antonio Madamma è nato a Senigallia nel 76, è la città in cui vive. Laureato in lettere all'Università di Bologna con una tesi sulla poesia sul poeta rinascimentale in lingua latina Francesco Arsilli, studioso di storia e letteratura locale. La sua ultima pubblicazione, con Nino Bucci e Flavio Solazzi, è l'Editio Princeps degli Historiarum Libri Duo di Pietro Ridolfi, in storia della città di Senigallia e della sua diocesi, pubblicato dalla diocesi di Senigallia nel 2017. Scrittore, poeta in lingua e in dialetto, dal 2006 è redattore del blog letterario Libri Senza Carta. In veste di regista e di attore ha realizzato un adattamento e riduzione teatrale del Pluto di Aristofane nel 2006 e dell'Anna Bolena di Benedetto Arsilli nel 2010. Ha curato le antologie di racconti Marche Noir, Italic Pequod Ancona nel 2012, 3 maggio, Ventura nel 2014, Tutti i gusti, storie di gelati, sempre da Ventura, un editore di Senigallia nel 2016. Sue poesie in dialetto sono presenti in I poeti dialettali di Senigallia, volume 2 del 2011 di Domenico Pergolesi, e soprattutto nell'antologia Poeti neodialettali marchigiani, curata splendidamente da Jacopo Curi e Fabio Maria Serpilli nel 2018, un'edizione meravigliosa pubblicata dalla Regione Marche, che ora è in ristampa con una mia nota prefatoria. Ne sono molto orgoglioso. Antonio Madamma è un poeta speciale, intanto è uno tra i 2 o 3 poeti della nuova generazione dialettale marchigiana, tra i migliori, assieme a Gianluca D'Annibali. È un poeta speciale, un poeta molto attento ai suoni, alle sonorità. I testi che li vedrete anche così, basta dare un'occhiata al testo sulla carta, vedrete come c'è un'attenzione puntuale alla rima che si alterna, al gioco di sonorità, spesso ai ritorni sonori dentro i versi. È un poeta molto attento alla natura, è molto sensibile alla natura. Gli animali, le entità più piccole dell'universo sensibile sono da lui curate, seguite con pazienza certosina e registrate con la penna sul verso. Credo che se io fossi una lumaca sarei fierissimo di essere stato raccontato su una poesia, no? E questa lumaca che si muove con l'iridescenza della bava che lascia la lumaca è un po' come il lavoro della poesia, che lascia qualcosa, che lascia una traccia. E insomma è un poeta di una grande sensibilità di natura, ce ne sono pochi ancora, soprattutto nella sua generazione non ce ne sono più. Allora la tua poesia verrà letta da Antonio, la sua poesia verrà letta da Maria Antonietta Di Sabato, ma c'è una sorpresa per i 3 vincitori, perché il professore Giuseppe Massara ha tradotto per ognuno dei 3 vincitori una poesia in inglese, quindi il testo sarà nel numero 100 di Periferia, del prossimo numero. In questo caso lui ha scelto la ciuetta, che vuol dire la civetta. Intanto invito Maria Antonietta a leggere in italiano, tu poi leggerai la tua poesia e di seguito Massara leggerà in inglese. Tu leggi tu, Massara leggerà dalla Lucertole. I poeti, gente mia, sono una razza più unica che rara, e di questi tempi a parlarne e a stare a sentire a mia zia, la Vergara, ce ne sono di 2 tipi, lucertole e giudiole. Ci sono lucertole che appena esce fuori il sole puoi vedere arrampicarsi sopra un muro, oppure ferme in un angolo. Ci stanno ore intere a godersi quel caldo che dà loro piacere, attaccate con le unghie e con la lingua di fuori, a dormire e ad ansimare al sole. Potresti dire che qualcuna sogna, tanto sono intontite da quel caldo, e se ti viene voglia di acchiapparle e pensi di averle prese, spesso, figlio mio, è solamente la coda che si lasciano dietro.
se vedono di non avere alcuno scampo, e ti sfuggono dalle mani come un lampo, senza lasciarti il tempo di ritrovarle. Questo accade fino all'ora del tramonto, poi tornano nella cova e non c'è nessuno che possa ritrovarle finché non esce fuori nuovamente il sole. Lucertola. I poeti, gente mia, è una razza più unica che rara. E sti tempi affaccio do parole, ma sta sentì mi zia, la Vergara, ce n'è due specie, lucertole e giudiole. C'è le lucertole che appena scappa il sole, lo vedi su quel muro a rumbacone, o fermano in cantone, ci stanno ora a piacca il caldo chi ancora. Taccato sai ogna e la lingua de fora a dormì e a pancia al sole. Potresti di che qualchiduna insogna tant'è incucutita a piacca il caldo. Ma si ti viene la voglia di chi appalla e pensi l'ho chiappato sovente fiol mia è solo la coda che la sandatria. Si vede che malì non ce ne scampa e funge dalla mantua come un lampo senza lasciare il tempo d'artruarla. Infine allora che va sotto il sole, poi torna ante la cova e non c'è nessuno che la trova finché non torna al sole. E giudiole. Se il sole non esce fuori e invece piove, dopo un po' di tempo fuori da un cespuglio bagnato dalla pioggia si incontra un'altra pazza genia che avanza scivolando con la lingua di foglia in foglia e con una voglia diversa, perché è solamente il fresco ciò che dà loro piacere. La gente che quando parla sta sul vago potrebbe chiamarle anche lumache, ma chi è ben istruito le chiama giudiole. Se le vuol prendere, non provandone disgusto, le vede sempre schiumare tutto all'intorno e tutto il giorno si portano dietro il guscio, dentro il quale spesso si ritirano quando sono stanche o impaurite, come si vede accovacciarsi una gallina. Quando il sole è tramontato al chiaro di luna, di foglia in foglia le prendi ad una, e tutta asciutta quella lingua tinta, come un inchiostro che si inargenti a un lume. Adesso invito il professor Giuseppe Massara a leggere la poesia che lui ha tradotto in inglese. Mi occupo di dialettali da molti anni, non ho mai scritto in dialetto perché non sono in grado e quindi ho molta invidia per i dialettali e oggi ho ancora più invidia perché vorrei tanto anch'io essere tradotto in inglese dal professor Massara. Ah, non è questa, ho fatto una cosa che non dovevo fare. Tradurrò questo discorso, sì. E giudiole. Se il sole non torna invece c'è la piova, dopo d'un po', da fuori da una fratta, molla, si trova un'altra specie matta che sbigia sulla lingua, da foglia in foglia, e sa una voglia nuova, e solo il fresco, fiol mia, è quel che ancora. La gente che quando di scura sta sul vago, potrebbe chiamarla ancora le lumache, ma chi è strovito la chiama giudiola. Si per tant'è che vuole in una schifa, lo vede sempre d'intorno a fa la bufa. E tutto il giorno si carga nella coccia da dria, non che sartirma su vento, quanto è una strappo spaurita, con fa la cioccia. Ma sì che l'uomo è spento, al chiar da luna, l'arcoi, de foglia in foglia, a una, e tutta è sciucca, che la lingua tenta, come l'inchiostro a lume che si inargenta. La civetta. Smetti di stridere, zitta civetta, che ho l'anima incrinata.
Quel che sono ben me lo ricordo, dunque piango e mi lamento, e spesso il dolore mi rimorde. I nostri occhi brillano, civetta, come i tuoi, ma non vede l'anima nostra, se ci vuoi credere, troppa è l'oscurità della notte. La ciuetta. Lassa da strida, zitta ciuetta, che c'ho l'anima cretta. Quel che so ben me la ricordo, dunque lacrime e fiotte, e il dolore sovente marmorda. Luce negli occhi nostri ciuetta, come tua, ma non vede l'anima nostra, se ci vuoi crede, troppa è l'oscuro della notte. La civetta, non dirò quello che ho già detto prima. Va bene, mi abbasso questo microfono e dirò brevemente qualche cosa sulla traduzione, visto che ho suscitato delle riflessioni. E poi questa sera abbiamo ascoltato una traduttrice che ha comunicato tanto del suo entusiasmo nel tradurre questi testi. Allora, sulla traduzione Croce pensavo, voi sapete, lo sanno tutti questo, che non si potesse tradurre particolarmente la poesia, che fosse strettamente legata all'espressione del poeta. Ma di fatto si traduce, si è sempre tradotto, da che esiste la lingua, è sempre tradotto per tanti motivi. Si traduce anche la poesia, quindi questa è una prassi che consente di rendere un equivalente di un testo poetico, di un'opera d'arte in un'altra lingua, in un altro medium linguistico. E qui si pone la questione della traduzione dei dialetti, ecco perché è un tema di riflessione importante. Allora, anni fa io ricordo le discussioni in infiniti seminari con Guido Almanzi quando si poneva il problema della traduzione, per esempio, dei sonetti del Belli. E allora c'era chi diceva che doveva essere tradotto in Cockney, o chi diceva che doveva essere tradotto in Scots, chi diceva che il dialetto di Liverpool era più adatto, ma questo è privo di senso. Allora e oggi queste discussioni si sono esaurite. Noi diciamo dialetto, ma qua parliamo di lingue, cioè un dialetto è una lingua, cioè una lingua che è condivisa da una comunità di parlanti che si intendono, probabilmente a Monreale si intendono tra di loro e nemmeno a Palermo, insomma, come diceva la poetessa prima. Ma adesso sto scherzando, ma insomma non è necessario tradurre da un dialetto in un altro dialetto di un altro ambito geolinguistico. Quindi si può tradurre da dialetto in qualsiasi altra lingua, che sia un altro dialetto o un'altra lingua nazionale. L'inglese è una lingua molto versatile, una lingua poetica quantitativa, quindi la quantità, come nel greco, nel latino antico, la quantità delle vocali è importante, e quindi i versi si misurano a piedi, e per questo l'inglese ha una certa capacità di rendere soprattutto la sonorità di altre lingue, si può fare, e poi certo c'è il lessico, c'è la sintassi, ci sono tante cose, e quindi però si riesce. Vediamo se con questa civetta ci sono riuscito, giudicherà il poeta stesso. The owl, stop squealing, owl, shut up, for my soul is told. What I am, I know, that is why I cry and complain, and often the pain bites me back again. Our eyes glint, indeed like ours, owl, but believe me, our soul
cannot see, for too thick is the darkness of the night.